Allora, a me Zitilina, sapete, so più di 60 anni, eravamo in paese, eravamo tutti poveri come tutto il mondo. Mio babbo era pastore, noi eravamo sei figlioli, non eravamo mica comunità, non c'era manco l'acqua in casa, non c'era tanti miracoli, ma noi eravamo sempre contenti, mancavamo di nulla, avevamo l'animale, avevamo l'orto, mangiavamo mica roba buona, eravamo proprio bene. A me è stata la mia gioventù perché eravamo tutti accolti, sapete, eravamo in paese, partiamo a scuola a piedi, ci ritrovavamo tutti e dopo avevamo il nostro paniere per mangiare, perché non c'era mica né cantina né nulla, sapete. Allora eravamo sotto all'arbore, mangiavamo, ci amusavamo, a scuola per noi è stato un piacere, veramente, non era mica una corvée come la Zaria ad andare a scuola, ci campavamo noi. Io trovo che innanzitutto ci aiutiamo di più, ci aiutiamo di più, per esempio i vicini, se c'era un vicino con una mia amica, noi tagliamo a saligumi, li portavamo, sapete, noi c'erano i pescatori, in là, e quando mio era gattino, mio babbo volava con le mele, li portavamo a mangiare, legumi, tombavamo un agnello, li volavamo perché non potevano più andare a ghiaccio, perché andavano in battello, quando mio era come oggi, non potevano più andare. E noi li volevamo a mangiare, dunque ci accogliamo tutti, ci teniamo di più di tempo. Ma enfin, va, se non ci volevamo tenere, ci teniamo anche là. A me mi pare un po' convaita, ma tanto l'idea che quelli che giungono se ne mettono piuttosto a nostra misura, piuttosto che Dio ci va a cambiare noi. Se le sono astute, non sono mica astute, potranno va a cambiare noi, ma per far cambiare noi il corso dei salute, mi non si può dire, c'erano certe cose che erano più belle in alto, come avevo detto, che erano tutte unite, verità. Ma sapete, non c'era nulla, non c'era ancora comunità, noi avevamo nell'acqua in casa, nell'elettricità, non dava conto, comunque avevamo tutte queste comunità. E se non ci volevamo tenere, non è mica tenerci, tutti accolti. Allora noi gli dico, state tutti uniti e state tutti a cantare la vostra corsighella, non voglio tenere mica. E state tutti uniti e tutti d'accordo, voilà, e mi pare così.